successo per l'artista neomelodico giulianese Mimmo Dani, questa volta con un brano dedicato a Gonzalo Higuaín e alla squadra del Napoli, che ha affrontato una brillante stagione calcistica. A pochi giorni dalla pubblicazione del brano già sono stati in migliaia a cliccare e condividere la canzone. Stiamo vivendo un momento magico di questo Napoli e quindi era doverosa da parte mia fare un inno a questo grande calciatore che è Higuaín, diciamo, no? Perciò ho voluto omaggiare un po' a lui, un po' a me e un po' a tutti i tifosi del Napoli. Poi questa è bellissima, è festosa, è estiva questa canzone, quindi dopo magari la meniamo pure, facciamo ascoltare i telespettatori di Teleclub Italia. A chiappa, te! Ale, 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 zomba, zomba, insieme a me. Non hai avuto paura di fare questa canzone? Boh, magari in futuro si potrà dire non ce l'ha fatta, però io guardo, sono ottimista, perché il Napoli è da decenni che non andava così sotto allo scudetto. Il tifo è molto importante a Napoli, perché chi viene a Napoli crea un idolo, si fa un idolo suo. Infatti quando c'era Maradona, che ne parliamo a fare, ormai Maradona è intramontabile. Infatti in questa canzone ho detto: chissà che dice un re se la corona passa a te. Cioè la corona è la fatidica, diciamo, maglietta del numero 10. Però per non essere banale ho detto la corona, perché il re porta la corona e la corona la sta portando ancora Maradona. Però adesso abbiamo questo bel principe che è Higuaín, che vorrebbe avere questa, e se prendiamo lo scudetto gliela deve dare questa corona. Oh no, come, che ne pensate voi? Guardi, così è.